duro di quello della vita, il materiale della poesia. Quindi Maria Callas resta eterna come la poesia. Da transumare e organizzare nel 1971 una frase dell'opera Il Trovatore, già Pierpaolo Pasolini scrive: timor di me. Timor di me. Oh, un terribile timore. La lietezza esplode contro quei vetri al buio, ma tale lietezza che ti fa cantare in voce è un ritorno dalla morte. E chi può mai ridere? Dietro, sotto il riquadro del cielo annerito, riapparizione, ctonia. Non scherzo, che tu hai esperienza di un luogo che non ho mai esplorato, un vuoto nel cosmo. È vero che la mia terra è piccola, ma ho sempre affabulato sui luoghi inesplorati con una certa lietezza, quasi che non fosse vero. Ma tu ci sei, qui, in voce, la luna è risorta, le acque scorrono. Il mondo non sa di essere nuovo e la nuova giornata finisce contro gli alti cornicioni e il nero del cielo. Che c'è in quel vuoto del cosmo che tu porti nei tuoi desideri e conosci? C'è il Padre, sì, Lui. Tu credi che io lo conosca? Oh, come ti sbagli, come ingenuamente dai per certo ciò che non lo è affatto. Fondi tutto il discorso, ripreso qui, cantando, su questa presunzione che per te è umile. Essa porta in sé i segni della volontà mortale della maggioranza. L'occhio ilare di me, mai disceso agli inferi, ombra infernale vagolante, nasconde e tu ci caschi. Tu doni, spargi doni, hai bisogno di donare, ma il tuo dono te l'ha dato Lui, come tutto, ed è nulla il dono di nessuno, io fingo di ricevere. Ti ringrazio, sinceramente grato, ma il debole sorriso sfuggente non è di timidezza, è lo sgomento più terribile, ben più terribile di avere un corpo separato nei regni dell'essere. Se è una colpa, se non è che un incidente, ma al posto dell'altro per me c'è un vuoto nel cosmo. Un vuoto nel cosmo. E da là tu